conditions que nous devons avoir pour marcher dans l'obéissance. La première condition, pour obéir dans des complications, il faut avoir cet amour pour le maître. Avoir l'amour pour Jésus-Christ. Dans Jean chapitre 14, verset 15, il est écrit, c'est Jésus qui parle. Ceux qui molingaka nga bogarde ma commandement. Kobomba commandement ezo dépendre na affection na yo avec Jésus. Quindi questo preservare, osservare i suoi comandamenti dipende dal tuo affetto per Gesù Cristo. Soko lingi moto okokosa yete. Se tu ami la persona non ingannerai. Soko lingi moto okosacrifier yete. Quando se tu ami la parola non lo sacrificherai. Soko lingi moto okosalela jete. Se ami la persona non ingannerai. Yango na Yesu aboyi kokende nkosi droite alobi soki bolingaka nga obombaka ate. E per questo Gesù ha invitato di andare con una parola difficile, ha detto l'obéissance à la parole confirme votre amour pour Dieu. Quindi l'obbedienza alla parola conferma il vostro amore per Dio. Soki nalingaka ye te nakotosa ye. Se Dio non lo amo, non lo potrò amare. Donc na kati ya obéissance faut na confirmer que bolingo na nga yango mona bato mosusu balingaka batosaka Nzambe mpona bolingo. À cause de son amour pour Dieu, il marche dans l'obéissance. Bisogna avere questo amore per Dio, persone che sono fedeli a Dio perché considerano il suo amore. Deuxième chose, seconda condizione, ceux qui ont marché dans l'obéissance, se tu vuoi camminare nell'obbedienza, tu dois savoir, devi sapere, l'obéissance à Dieu amène beaucoup de conséquences. Quindi l'obbedienza a Dio porta tantissime conseguenze. Pour tout ça, bien aussi porter la conséquence et l'obéissance. Quindi obbedire al Signore è una cosa, sopportare le conseguenze di questa obbedienza un'altra cosa. Troisième chose, terzo punto, pour obéir, la troisième condition, tu dois s'appuyer sur la force du Saint-Esprit. Terzo punto, per obbedire non devi mai dimenticare di appoggiarti sulla potenza dello Spirito Tu dois s'appuyer, Dico deve appoggiarsi sur la force du Saint-Esprit. non sulla forza dello Spirito Santo. Zaccaria non ce n'est ni par la force ni par la puissance de par mon esprit. Zaccaria ha scritto né per la mia forza né per il mio intelletto, è per il tuo spirito, così C'est par la force du Saint-Esprit. per la potenza del tuo Spirito Santo. Quatrième condition, Quarta condizione, pour obéir à Dieu, per obbedire a Dio, il faut avoir le souci d'être utilisé puissamment par les dieux de la Bible. bisogna avere l'interesse di essere usato potentemente dal Dio della Bibbia. Ceux qui ont le souci d'aller plus loin avec le Seigneur va préparer à venir là-bas. Coloro che hanno il vero desiderio di andare più in avanti con il Signore stanno preparando il loro vero. Ce que tu seras demain, il faut le préparer pour le nom. Ciò che tu sarai domani bisogna che tu lo prepari adesso. Bato balingaka nzamba sai na bango makambo minene basuka wana nzambe te bakende plus loin. Coloro che desiderano vivere le grandi cose del Signore devono desiderare di fare di essere usati potentemente dal Signore. Me mutu alingaka bateyaka ayokaka basaelaka ana kosala te. Coloro che vogliono soltanto venire in chiesa, essere spirituali, non hanno il bene desiderio di fare grandi cose. Donc mutu mo batikala bebe spirituel éternel. Coloro che rimangono bambini spirituali per sempre. Na bao bazoya nsima bazoleka ye na makambo ya bonzambe. I neoconvertiti che vengono dopo un po' di tempo già li superano nelle cose del Signore. Eliya atikalaka wana akobanga nzambe te po alingaka nde kokende mosika te. Quindi non hai il vero timore del Signore, non hai il desiderio di andare tanto lontano con il Signore. Yana basenga bakisanga bibindi bana boye nabo boye bafrero baangaje bo bapesa mesa. Ecco perché alcune sorelle dicono io ho paura di sposarmi con qualche fratello che è veramente caldo, volente del Signore. Nani no ate ferme ate na mutu esalaka te lokola ya. Io voglio sposarmi con un fratello un po' tiepido, che non sia troppo impegnato nel Signore. Donc mutu esalaka te. Quindi se Pe o pati nima. un fratello che possa non troppo trascinare le cose.
arriva a una dei due. Ecco, uno ha un sentito da una compagna che lo complica. A me sono la cola che fa la parola, quella roba bollina, e vado a curarmi un fratello che cose che cresce nella fede del Signore, mi porterà tramite fuori casa la roba. Cacca bollino, Mi porterà soltanto cose spirituali e cose spirituali. appena poi una roba, appena la candente, la più spera pure. Non soltanto un fratello caso del Signore, ma anche caso della casa. Era molto, adesso me ne vuoi dire. Un fratello ha anche un bella cosa di camminare. Un fratello con un po' di camminare. Apriamo la tenda e fermo per tutto in sala. Io non voglio che farina e mamma. Uno che prega, ma ogni tanto bisogna che farmi sentire come la desidero. E già su e lei. Questo è il desiderio di tanti uomini. Sentiamo solo. Pour obéir. Per obbedire, La seule condition, tu dois être engagé. devi essere impegnato. L'engagement Impegno, dans l'œuvre de Dieu, impegnato nell'opera di Dio, ça prépare aussi cette obéissance. prepara anche questa conoscenza dell'obbedienza. La personne a cause de ses responsabilités. Quindi la persona è responsabilizzata. All'obbediere, no, questa è la macabra. Dici no, io non posso più fare queste cose. On est là, on peut faire comme les autres, on peut faire, on est solo faire una ma solo bisogna recuperare varietà, una buona carana. E così ci sono altre persone che dicono ma io posso anche un po' di tanto ritornare a fare le cose del mondo. Per questo dice se io dovessi recuperare le cose per trasporte dovrei fare veramente tante trasgressioni. Pourquoi ça te dit comme ton péché, tu sois moyen de un champion, et puis tu dois battre. Mais tu dis comme una difficulté. Parce que tu vas battre. Deuxièmement, à cause de la responsabilité. Quindi vivere l'amore della presenza del Signore ispirandosi dalla sua responsabilità, dal suo impegno per le opere del Signore. Deuxième raison, Sesto punto, en condition que vous gagnez tous ensemble, la personne doit être une personne où il y a l'habitude d'avoir tristé le Seigneur. Celui qui n'est pas habitué d'attrister le Seigneur. è una persona che non ha nei suoi atteggiamenti di attristare il Signore. Tanto tu puoi andare di su, ma tu non puoi sentire la mamma quando va da mao. E quindi quando ci sono le persone, c'è chi quando pecca cade e si ripente e piange per il suo peccato, invece chi rimane indifferente. Tanto petto dosa cantando mutu non vuole che se mutu non va da mao. E quindi quando uno obbedisce veramente c'è chi mantiene della gioia e invece chi è triste. Alors un vrai chrétien, Quindi un vero credente a dosa cantando può appoia a attristare le cœur di Dio. quindi obbedisce veramente a Dio per evitare di rattristare il cuore di Dio. Si vous avez l'habitude d'attrister le cœur de Dieu, Se avete l'abitudine di rattristare il cuore di Dio à cause de votre conduite, a causa della vostra condotta, à cause de votre parole, a causa delle vostre parole, à cause de vos actes, a causa dei vostri atti, croyez-moi, credetemi, un jour nous allons voir intervenir. un giorno il Dio non intenderà. On compte la noce Seigneur, Seigneur, la pizza posso che ne sarà ma solo sarà un tema. Come faccio questo? Il Signore non intenderà.